www.marcoparet.it e questo è il testo buono eh devi rientrare su ecco le rambe ecco le rambe bravo ho visto vinto vinta il suo canzone ecco volano e che sei rapido allevato ecco finito ecco ecco è stato un minuto 4 volte eh bravo bravo bravissimo bravo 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 papà è adesso pericolo poi chelta chelta oppure o ora l'ora c'è Stai, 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 stai! domani la polizia tutti sui colzoni due scorsi ma con un passo, via, se vedete, così, ancora se vedete, tutto, è questo, da modo rientra, bravissimo, devi dito, muovi dito, muovi dito, oh, provetto, oh, la vita stava di desidera, buono, aspetta, tira il tuo, basta a quello, tira, rientra, trovo, a a a Abbasso il tuo cuore, abbasso il mio piano, è buono quello, come abbasso il tuo cuore, come abbasso il tuo cuore, non lo fa partire, non lo fa partire, è più veloce, buono, quello, quello, il potenzialissimo attività, che te li mette in guardia, 3, sinistra, adesso, eccolo, eccolo, quello, rifallo sempre, ripallo sempre, appena si è affatto, 3, veloci, eccolo, fine, che non lo fa, quello, ancora, 3, eccolo, eccolo, 8, e sto 6, dai, ciò, dai, ciò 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 ciò, si sta a こario, dico, ciò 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 si fa, Veloce, veloce. Grazie a tutti.